mi stimo, non faccio dal pacino, non mi faccio di pacifica non trago, non pinto, non tringo, nelle sale pinto ma mai non mi convinco che io sono un eroe perché ti lo faccio tutte le ore, sono un eroe perché combattono per la pensione, sono un eroe perché mi potrebbero andare, dai, a me dei sicari di travattare, sono un eroe perché ti ho partito a mettere, sono un eroe straordinario tutte le sere, sono un eroe